Lezione 1. Crociere panoramiche. Le crociere in barca lungo le coste della Columbia Britannica e dell'Alaska sono particolarmente spettacolari. Sì, lo scenario deve essere mozzafiato. Mi piacerebbe vedere quei panorami. Assolutamente. Le montagne e l'oceano creano uno sfondo così bello. Sei già stato su una di quelle crociere? Sì, ne ho scattata una l'estate scorsa ed è stata un'esperienza indimenticabile. Sembra incredibile. Qual è stata la tua parte preferita della crociera? Mi è piaciuto molto avvistare la fauna selvatica. Abbiamo visto balene e leoni marini. Wow, deve essere stato incredibile. Lo era davvero! Consideriamo l'idea di andare in crociera insieme un giorno. Lezione 2. Home Bar Dreams. Hai mai pensato di allestire un home bar? Sì, sembra un progetto divertente. Potresti andare in medicina, vero? Vero, potrei essere un medico o un infermiere, ma un bar a casa sembra più eccitante per ora. Lo fa davvero. Immagina di preparare cocktail e ospitare amici. Esattamente. Un giorno potrei anche voler diventare un chirurgo e operare. Pensa solo alle competenze di cui avresti bisogno per farlo. Ma per ora concentriamoci sui cocktail. Giusto, posso iniziare con alcune ricette classiche e poi diventare creativa. È un'ottima idea. Potresti anche personalizzare i tuoi drink per diverse occasioni. Sì. Una notte tropicale o una classica serata con cocktail sarebbe divertente. Lezione 3. Raccogliere popolarità. I piccoli gruppi di persone che si incontrano in case private stanno diventando molto popolari in questi giorni. Sì, questi incontri possono essere molto più intimi delle grandi feste. Esattamente. Consentono conversazioni e connessioni più profonde. Pensi che riguardi più l'atmosfera o le persone? Penso che sia un po' entrambe le cose. Un ambiente confortevole può creare un'atmosfera piacevole. Sicuramente. Adoro quando le persone portano cibo o bevande da condividere. Sembra più collaborativo e tutti possono contribuire. Avete ospitato riunioni del genere di recente? L'ho fatto! Era una serata di giochi e tutti si sono divertiti tantissimo. Lezione 4. Cene colorate. Sì, avevano piatti in ceramica colorata e bicchieri funky per la cena. Sembra divertente. Le stoviglie giuste possono davvero rallegrare un pasto. Assolutamente. Crea l'atmosfera e rende il cibo ancora più attraente. Hai un tipo di stoviglie preferito? Adoro i colori vivaci. Aggiungono carattere all'esperienza culinaria. Lo stesso qui. Penso che sia bello anche mescolare e abbinare gli stili. Sì, dà un tocco unico a ogni incontro. Hai mai pensato di organizzare una cena a tema basata sulle tue stoviglie? È un'ottima idea. Potrebbe essere un modo divertente per mostrarli. Lezione 5. Vantaggi della preparazione dei pasti. La preparazione dei pasti ti assicura di avere pasti nutrienti pronti per la settimana. Sì,
Aiuta davvero a mantenere uno stile di vita sano. A proposito di cucina, hai provato qualche nuova ricetta ultimamente? Ce l'ho. Ho preparato un'insalata di quinoa con verdure arrostite ed era deliziosa. Sembra salutare e saziante. Adoro le verdure arrostite. Aggiungono un sapore così eccezionale. Che mi dici di te? Qualche nuova ricetta? Ho provato a fare un soffritto con tofu e tante verdure colorate. Sembra incredibile. Le patatine fritte sono così veloci e versatili. Sì, adoro come puoi usare tutto ciò che hai a portata di mano. Lezione 6. Ricordi di danza scolastica. Proprio come gli insegnanti, non posso fare a meno di ridere ai ricordi del mio primo ballo scolastico. Oh, spero proprio che il mio sia stato altrettanto memorabile. Cosa ricordi di più a riguardo? Ricordo che ero così nervoso ma anche entusiasta di ballare con i miei amici. Mi sentivo la stessa cosa. L'attesa era allo stesso tempo elettrizzante e terrificante. Che canzone hai ballato? Penso che fosse qualcosa di popolare all'epoca. Tutti cantavano insieme. Quei momenti sono stati così speciali. Sembrava un rito di passaggio. Sicuramente. Spero di creare ricordi ancora più divertenti in occasione di eventi futuri. Anch'io. Pianifichiamo di assistere ad altri balli e goderci queste esperienze. Lezione 7. Piani per la spesa. No, non ancora. Devo comprare della spesa. Vuoi venire con me? Certo. Mi piacerebbe aiutarti a scegliere dei prodotti freschi. Ottimo. Di solito vado al mercato locale per frutta e verdura fresca. Che bello! È sempre meglio procurarsi prodotti locali. Esattamente. Inoltre, è bello sostenere gli agricoltori locali. Hai una lista pronta o la pubblichiamo? Ho un'idea approssimativa, ma sono aperto ai suggerimenti. Vediamo cosa è di buono sul mercato. Sembra un piano. Sarà divertente fare acquisti insieme. Lezione 8. Controllo della temperatura. Esiste un'impostazione specifica per il raffreddamento sul pannello di controllo vicino al termostato? Sì, dovrebbero esserci opzioni sia per il riscaldamento che per il raffreddamento. Buono a sapersi. Voglio assicurarmi che sia comodo qui. Assolutamente, la regolazione della temperatura può davvero cambiare l'atmosfera. Hai mai usato un termostato intelligente? Sì, sono fantastici. Possono apprendere le tue preferenze e regolarle automaticamente. Sembra conveniente. Devo cercare di procurarmene una. Ne vale sicuramente la pena per il risparmio energetico e il comfort. Vediamo insieme alcune opzioni. Lezione 9. Capacità di narrazione. Ricordo di aver visto un narratore che recitava le sue storie. Sembra divertente. Ha coinvolto bene il pubblico? Sì! Era molto animato e gridava ordini come se fosse nella storia. È impressionante.
Deve aver dato vita alle storie. L'ha fatto davvero. Sono rimasta affascinata dalla sua energia e dalle sue espressioni. Hai mai provato a raccontare storie del genere? Non l'ho fatto, ma mi piacerebbe provarci. Penso che saresti bravissimo. Hai una fervida immaginazione. Grazie. Facciamo pratica con lo storytelling insieme qualche volta. Lezione 10. Abitudini per fare la spesa. Di solito fai la spesa nei fine settimana? Sì, lo trovo meno affollato rispetto alla settimana. È una scelta intelligente. Anch'io preferisco fare la spesa quando è più tranquillo. Esattamente, rende l'esperienza più piacevole. Hai un negozio preferito in cui ti piace andare? Adoro il mercato locale, hanno i prodotti più freschi. Sono d'accordo. Sostenere le imprese locali è sempre una buona idea. Inoltre, spesso hanno articoli unici che non puoi trovare nei grandi negozi. Facciamo un piano per visitare presto il mercato insieme. Lezione 11. Ricordi artistici. Ricordo che a scuola ho persino disegnato una foto della mia insegnante. Questo è dolce! Come ha reagito il tuo insegnante al tuo disegno? Ho portato la foto a casa e mia madre ha pensato che fosse meravigliosa. È adorabile! È fantastico avere membri della famiglia che ci sostengono. Sì, mi ha incoraggiato a continuare a disegnare e ad esplorare la mia creatività. L'arte può davvero aiutare a esprimere sentimenti e pensieri. Esattamente. Ancora oggi mi piace disegnare e dipingere. È fantastico! Dovremmo passare una giornata d'arte insieme qualche volta. Mi piacerebbe moltissimo. Facciamo emergere i nostri lati creativi. Lezione 12. Fuochi d'artificio e cucina. Dovresti vedere alcuni dei fuochi d'artificio che si spengono durante il festival. Oh, posso solo immaginarlo. Che colori usano? Ci sono molti colori diversi e illuminano magnificamente il cielo. Sembra incredibile. Guardare i fuochi d'artificio mentre si assapora la cucina greca deve essere fantastico. Assolutamente. La combinazione rende perfetta la serata. Sei già stato al festival? Sì, ed è sempre un'esperienza memorabile. L'atmosfera è così vivace. Mi piacerebbe unirmi a te la prossima volta. Mi sembra un modo fantastico per festeggiare. Pianifichiamolo. Possiamo goderci il cibo e i fuochi d'artificio insieme. Lezione 13. Ordine del caffè. Buongiorno. Posso avere un latte macchiato, per favore? Certo, che taglia vorresti? Sceglierò un medium. Dovrebbe essere giusto. Ottima scelta. Lo preferisci con qualche aroma? Di solito lo preferisco semplice, ma a volte aggiungo vaniglia. Sembra delizioso. Anch'io adoro un pizzico di vaniglia nel mio caffè. Migliora davvero il sapore, vero? Sicuramente. Il caffè è un ottimo modo per iniziare la giornata.
Sì, gustiamoci i nostri caffè e latte e aggiorniamo i nostri piani. Lezione 14. I preferiti del sushi. Sembra un sogno. Hai un sushi roll preferito? Sì, ho adorato il rotolo di tonno piccante. Era così saporito. È un'ottima scelta. Mi piace il rainbow roll con tutti i diversi pesci. Oh, anche a me piace quello. La varietà lo rende così eccitante. Hai mai provato a preparare il sushi in casa? Non ancora, ma mi piacerebbe imparare. Sembra un'attività divertente. Lo è. Dovremmo passare una serata a preparare sushi insieme. Sembra un vero spasso. Pianifichiamolo presto. Non vedo l'ora di assaggiare le nostre creazioni. Lezione 15. Aspirazioni di carriera. Una carriera nel marketing o forse nell'imprenditorialità sembra allettante. È fantastico. Entrambi i campi offrono grandi opportunità di creatività. Sì, sono entusiasta del potenziale di innovazione e conduzione di progetti. Hai pensato a quale preferiresti? Sono propenso all'imprenditorialità. Adoro l'idea di avviare un'attività in proprio. È ambizioso. Che tipo di attività vorresti avviare? Non ne sono ancora sicuro, ma vorrei che si concentrasse sulla sostenibilità. È un'idea fantastica. Il mondo ha bisogno di opzioni più sostenibili? Esattamente. Facciamo un brainstorming di idee insieme qualche volta. Lezione 16. Antiche rovine. Hai mai visitato delle rovine antiche? Sì, ce l'ho! Ne ho visitati alcuni in Grecia ed erano incredibili. Sembra incredibile. La storia deve essere stata così affascinante. Lo era davvero. Camminare tra le rovine sembrava di tornare indietro nel tempo. Posso solo immaginarlo. Mi piacerebbe vedere quei siti storici con i miei occhi. Dovresti assolutamente andare. Le storie dietro di loro sono avvincenti. Voglio saperne di più anche sulla cultura e sulla storia. È un ottimo modo per entrare in contatto con il passato. Pianifichiamo un viaggio insieme un giorno. Mi piacerebbe moltissimo. Esplorare siti antichi sembra un'avventura. Lezione 17. Scelte comode. Era sorprendentemente comodo e il design elegante era impressionante. È bello sentirlo. Il comfort è così importante nella scelta dei mobili. Assolutamente. Voglio che il mio spazio sia elegante e accogliente. Hai trovato dei pezzi specifici che ti piacciono davvero? Sì, ho trovato un bellissimo divano che si adatta perfettamente al mio salotto. Sembra adorabile. Un buon divano può davvero trasformare uno spazio. Lo fa davvero. Posso già immaginarmi di avere amici a rilassarmi. Questa è la parte migliore. Uno spazio confortevole incoraggia la socializzazione. Andiamo a fare shopping insieme. Mi piacerebbe la tua opinione su alcuni articoli. Lezione 18. Durata del corso.
Il programma dura in genere circa 3 mesi, in genere con sessioni settimanali. Sembra gestibile. Quanto spesso vi incontrate per le lezioni? Ci incontriamo ogni sabato, il che ci dà il tempo di esercitarci durante la settimana. È fantastico! Consente un apprendimento e un miglioramento costanti. Esattamente. Ho scoperto che la pratica regolare mi aiuta davvero ad afferrare il materiale. Sono d'accordo. Ti senti preparato per la valutazione finale? Credo di sì. L'esperienza pratica è stata davvero preziosa. È fantastico, sono sicuro che andrai alla grande. Grazie. Ti farò sapere come va. Lezione 19. Dessert Discovery. Sembra delizioso. Dove posso trovarlo? C. È un famoso negozio di dolci vicino al parco che offre prelibatezze incredibili. Sembra un posto perfetto per lasciarsi andare. In cosa sono specializzati? Sono famosi per le loro torte e pasticcini, in particolare la mousse al cioccolato. Adoro la mousse al cioccolato. Dovrò provarlo quando ce ne andiamo. Non rimarrete delusi. Hanno anche una varietà di sapori unici. Sono emozionato. Organizziamo una visita questo fine settimana. Ottima idea! Sarà una delizia deliziosa dopo i nostri programmi per il fine settimana. Assolutamente. Il dessert è sempre un'ottima scelta. Lezione 20. Thrifting Treasures. Sì, adoro andare a caccia di pezzi unici. I negozi dell'usato sono i miei posti preferiti. È fantastico! Puoi trovare articoli così interessanti nei negozi dell'usato. Esattamente. È come una caccia al tesoro ogni volta che ci vai. Hai qualche reperto preferito delle tue avventure all'usato? Una volta ho trovato una giacca vintage che indosso ancora tutto il tempo. È fantastico! L'abbigliamento vintage ha un tale carattere. Sì. Adoro il modo in cui racconta una storia a sé stante. Dovremmo andare a fare soldi insieme qualche volta. Mi piacerebbe moltissimo. Pianifichiamo presto una giornata. Lezione 21. Aumentare il coinvolgimento. Hanno ricevuto più like e condivisioni sul loro ultimo post. È bello sentirlo. Abbiamo implementato nuove strategie? Sì, abbiamo provato a utilizzare immagini e contenuti interattivi più coinvolgenti. Questi aiutano sicuramente. È importante mantenere il pubblico interessato. Esattamente. Dovremmo analizzare cosa ha funzionato meglio per replicare quel successo. Esaminiamo anche il feedback per vedere cosa vuole di più il pubblico. Ottima idea. Comprendere le loro preferenze ci aiuterà a crescere. Sono entusiasta di vedere come migliora il nostro coinvolgimento. Anch'io. Continuiamo a superare i nostri limiti creativi. Lezione 22. Tornare in pista. Ultimamente sto rallentando ma voglio tornare in pista. È bello sentirlo. Cosa pensi ti stia trattenendo? Penso che ultimamente sia solo una mancanza di motivazione e routine. Posso capirlo!
A volte, la vita si mette in mezzo. Esattamente. Devo trovare un modo per riaccendere la mia passione per i miei obiettivi. Forse fissare obiettivi piccoli e raggiungibili potrebbe aiutare? È una buona idea. Farebbe sembrare le cose meno opprimenti. Sì, celebrare quelle piccole vittorie può anche aumentare la tua fiducia. Assolutamente. Inizierò facendo un elenco di cose su cui voglio concentrarmi. Lezione 23. Pianificazione del viaggio breve. Non ancora. Sto pensando di fare un breve viaggio. Qualche suggerimento? Sembra eccitante. Dove stai pensando di andare? Sto pensando a un weekend in montagna. Sarebbe rinfrescante. La natura può essere così rigenerante. Esattamente. Mi farebbe comodo un po' di tempo lontano dalla città. Avete in programma attività specifiche? Mi piacerebbe fare un'escursione e magari fare un picnic in riva al lago. Sembra perfetto. Scommetto che i panorami saranno sbalorditivi. Lo spero. Cerchiamo alcuni sentieri e luoghi da visitare. Lezione 24. Deliziose opzioni. Sicuramente. Puoi provare gli involtini primavera vegetariani o il tofu fritto con salsa di arachidi. Sembra delizioso. Adoro provare nuove opzioni vegetariane. Sono così saporiti e perfetti da condividere. Sì, mi piacciono i piatti croccanti e molto saporiti. Hai mai preparato gli involtini primavera a casa? Non l'ho fatto, ma mi piacerebbe provare. Sembra un divertente progetto di cucina. Lo è. Inoltre, puoi personalizzare il ripieno a tuo piacimento. È un'ottima idea. Organizziamo una giornata di cucina per prepararli insieme. Mi piacerebbe moltissimo. Possiamo sperimentare con diversi ingredienti. Lezione 25. Discussioni economiche. La controversia sui giochi è in corso, sostenendo che il CIO non è un'organizzazione politica. Sì, questo è un dibattito significativo nella comunità sportiva. È interessante vedere come sport e politica si intersecano spesso. Assolutamente. Le decisioni prese dalle organizzazioni possono avere effetti di vasta portata. Hai seguito qualche notizia recente su questo argomento? Sì, ho letto diversi articoli che discutono delle implicazioni delle loro politiche. È fondamentale comprendere questi problemi soprattutto come fan. Sono d'accordo. Partecipare a queste discussioni ci aiuta a diventare più informati. Continuiamo a condividere articoli e approfondimenti tra di noi. Lezione 26. Scelte gustose. Certo. È essenziale assicurarsi che entrambe le parti siano soddisfatte del piano alimentare. Assolutamente. La comunicazione è fondamentale in ogni relazione. Sì, ed è importante discutere anche delle preferenze alimentari. Avete in mente qualche piatto specifico che piace a entrambi? Penso che un mix di opzioni sarebbe ottimo, magari pasta e verdure. Suona bene.
La varietà può rendere le cose interessanti. Di sicuro. Penso anche che dovremmo includere un dessert per addolcire l'affare. Sì! Una piccola sorpresa rende sempre speciale un pasto. Finalizziamo il menù e assicuriamoci che soddisfi i gusti di tutti. Lezione 27. Espressioni artistiche. La fotografia su pellicola aggiunge un tocco di imperfezione e carattere alle immagini. Sono completamente d'accordo. C. È qualcosa di nostalgico nelle foto da film. Sì. Spesso hanno un calore che può mancare alle immagini digitali. Inoltre, l'imprevedibilità della pellicola può portare a risultati unici. Esattamente. Adoro la sorpresa di aspettare per sviluppare le foto. Tu stesso hai fatto molte fotografie su pellicola? L'ho provato e mi diverto. È un'esperienza diversa rispetto al digitale. Mi piacerebbe provarlo. Catturare il momento su pellicola è un'arte. Organizziamo insieme una gita fotografica. Lezione 28. Scelte salutari. Sto cercando di ridurre gli snack zuccherati ed incorporare più frutta e verdura nei miei pasti. È un grande obiettivo. È così importante per mantenere i livelli di energia. Esattamente. Mi sento meglio quando mangio opzioni più sane. Hai trovato frutta o verdura preferita da includere? Mi piacciono molto i frutti di bosco e le verdure a foglia verde. Sono scelte eccellenti. Sono entrambi nutrienti e versatili. Sì, posso aggiungerli a frullati o insalate. Condividiamo alcune ricette incentrate su frutta e verdura. Mi piacerebbe moltissimo. Insieme possiamo rendere divertente un'alimentazione sana. Lezione 29. Prenotazione e voli. Ciao. Hai mai prenotato un volo online prima? Sì, ce l'ho. È comodo e di solito offre molte opzioni. Sono d'accordo. Adoro poter confrontare facilmente i prezzi. Hai già prenotato il tuo prossimo volo? Non ancora, ma ho intenzione di fare un viaggio a breve. È eccitante. Hai una destinazione in mente? Sto pensando di visitare una città che ho sempre voluto esplorare. Sembra meraviglioso. Fatemi sapere se avete bisogno di consigli per prenotare. Lo farò. Apprezzo qualsiasi consiglio tu abbia. Lezione 30. Piani di viaggio. E a circa 3 ore di macchina. Dovremmo partire presto la mattina? Sì, sarebbe una buona idea. In questo modo possiamo evitare il traffico. Esattamente. Inoltre, possiamo goderci il paesaggio durante il viaggio. Adoro i viaggi in auto. Sono un ottimo modo per vedere posti nuovi. Anch'io. Hai qualche snack preferito che ti piace portare con te? Di solito preparo degli snack salutari come frutta secca e frutta. Questo è intelligente. Tendo a mangiare patatine e caramelle, ma dovrei essere più sano. È tutta una questione di equilibrio. Un mix di entrambi può rendere il viaggio piacevole.
Pianifichiamo i nostri snack e la playlist per il viaggio. Lezione 31. Viaggio di apprendimento. E tu? Mi piace imparare nuovi accordi con la chitarra. Lo stesso qui, è impegnativo ma così gratificante quando finalmente lo fai bene. Esattamente. Ogni accordo sembra una piccola vittoria. Hai imparato qualche canzone che ti piace davvero suonare? Sì, mi sto esercitando con Let It Be e mi sta andando bene. È una canzone bellissima, mi piacerebbe sentirtelo suonare un giorno. Sarai felice di condividere. Giocare per qualcun altro è una grande motivazione. Di sicuro. È bello avere qualcuno con cui condividere i tuoi progressi. Continuiamo a incoraggiarci a vicenda mentre impariamo. Lezione 32. Yard Sale Finds. Riesci a credere di poter trovare un libro per $1 in un mercatino? È incredibile. È un vero affare rispetto ai 20 o $30 in un negozio al dettaglio. Esattamente. Adoro scoprire gemme nascoste nei mercatini. Anch'io. Sì, è qualcosa di entusiasmante nel trovare ottime offerte. Hai trovato qualcosa di interessante di recente? Sì, ho trovato un libro di cucina vintage che non vedo l'ora di provare. Sembra incredibile. Adoro i libri di cucina vintage. Spesso hanno ricette uniche. Lo fanno davvero. Inoltre, hanno un senso di nostalgia. Pianifichiamo presto un'avventura di mercatino insieme. Lezione 33. L'influenza di Dickens. Sapevi che Dickens era famoso come oratore pubblico? Davvero? Ho sentito una grande folla riunirsi per ascoltare le sue letture. Sì, la sua capacità di coinvolgere il pubblico era notevole. È affascinante come abbia potuto dare vita alle sue storie di persona. Assolutamente. I suoi personaggi sono così vividi. Deve essere stato affascinante. Hai letto qualcuno dei suoi lavori? Sì, ho letto A Tale of Two Cities e l'ho adorato. Questo è un classico. La sua narrazione è senza tempo. Parliamo di altri suoi lavori la prossima volta che ci incontreremo? Lezione 34. Inizi musicali. Sapevi che ha iniziato a comporre musica prima del suo 5º compleanno? È impressionante. È incredibile come il talento possa mostrarsi così presto. Lo è davvero. Quando raggiunse l'adolescenza era già un prodigio. Mi chiedo che tipo di musica abbia composto in così giovane età. Probabilmente melodie semplici, ma deve essere stata piena di creatività. È stimolante pensare a come la passione può svilupparsi sin dalla giovane età. Sì, l'esposizione precoce alla musica può plasmare la vita di una persona. Diamo un'occhiata ad altri artisti che hanno iniziato giovani. È affascinante. Assolutamente. I loro viaggi possono motivarci a perseguire le nostre passioni. Lezione 35. Programmi per cene. Ehi, hai sentito della cena di stasera? Sì, sono emozionato. Cosa dovremmo indossare per farlo?
Penso che qualcosa di smart casual sarebbe perfetto per l'occasione. Questo ha senso. È bello avere un bell'aspetto senza essere troppo formali. Esattamente. Dovremmo portare anche un piccolo regalo per il padrone di casa. Buona idea. Una bottiglia di vino o un dessert sarebbero deliziosi. Sì! Decidiamo su questo prima di partire. Non vedo l'ora. È sempre divertente incontrare gli amici davanti a un buon cibo. Assolutamente. Godiamoci la serata e sfruttiamola al meglio.